buono ciao vieni anche tu, vieni anche tu, dici te la ciurma fatta così, andategli incontro e sparategli beh questo è un po' troppo no mi ha deviato diamo signorina oddio santo quante sono idea, idea, idea do, do mancata vai l'ho presa donna ti difendo io i soldi no cazzo ce n'è una marea sparate, sparate, sparate sparate, cazzo minchia andiamo chi se ne fotte dai scappiamo soldiare potevi dirci lo primo che c'è a questa strada, andiamo vabbè merda, sono ovunque guccia eccoci ms tua mamma ok vabbè sopra che figo un blindato vabbè vabbè io colpisco le lame beccato i soldati che cazzo ora che ne prendono anche da sopra vabbè copro io questo con la strontola sta ancora armeggiando ok sento con la strada esplosione quindi vado eh ok faccio strada e andiamo coglioni forse può trovare una soluzione non dirmi con la voce da finocchio per fortuna la tuta eh mi perdura la du do lo vuoi madre du la du do lo vai du un testo la radiazione scuola ms marbottomarta fond merda sta merda a fondo a volte mi stupisco io stesso ok Che extrumore Ah, cuccia Sì, di questo passo ci arriviamo No Oh, ok Merda Stia Wow, wow Chi è Forse riusciamo a raggiungere la macchina No, dai, che cazzo Mi sono bloccato Aspetta Mi sono scottato i maloni Aspetta, cazzo Minchia, sono accerchiato La puttana merda Fucile a pompa è sempre La cosa più bella del mondo Ok Di lì Di qui Di qui, di qui Sì, sì Intanto non mi raggiungi merda Di qui Ok Poi sento questi rumori strani Come se stessero sparando dentro un barile Signorine Muovetevi Ok Allora Cazzo no Mi spanno con la merda Shit Che prendo io Quattro Cinque Cazzo addirittura Sei Oh Ehi Dottor Freeman Questo non è un posto sicuro Dove rifugiarsi Ok Ci stanno bombardando Tutta piega Vada avanti Dottor Freeman A miserone del suo arrivo Ci vediamo più avanti Oh shit Andiamo, dai Dobbiamo aiutarli Sennò questi qui si fanno ammazzare Wow Cattivo Edicrob Cattivo Vabbè Per ora li ho aiutati un pochettino Sono mosso Culo ha rotto Culo ha rotto Te la spassano eh Dio di un dio santo Vabbè Andiamo di qua Sì ma C'è una cazzo di guerra E voi non è che prendete un'arma E combattete Fottute fighe E testo Eh quando Per favore Tieni apri la bocca Crettino Ok Dio Dio Eh sono io Apra la porta Ehi soldiato Sto bene Mi aspetti tu che prima Vengo con lei Dio guardate Sto perdendo Ero vengo Mi spiace Non ti ho salvato in tempo Addirittura cambia arma Ha cambiato l'arma Beh levati di mezzo Dio Povero Siamo piazza pulita Thank you Ok puoi passare Cioè guardate Boh Non c'è più nessuno con me Che succede qui Merda Me ne hanno fottuti Diamo soldi Erso è l'unico rimasto A parte altri due Eh un cesso Odì qui Donno Vai salta salta Stronza Ti butto nel buco Ah No Oddio Ah Ok Mi ho fatto a cagare Ah non ho fatto il mio No Oddio Stai giù stronz Ok No è andata bene Faffanculo Eh Non ho neanche soldato Prima milioni Mi seguivano Adesso neanche uno Allò Ok No Non sono freeman Giù di non essere Merda Che cazzo Succede No Cioè mi è caduto in testa E mi ha fatto pure danni Tanto Ok Ok Dof Non saltare No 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 Sparatevi sta merda Ah Ricarichi tutto prima Fammi una sega Signor sconosciuto No no esplode esplode Dio precipitano bomba Chi mi dà un kit Dammi un kit Cinese del cazzo Adesso la prossima volta Non mi dai Un kit più velocemente Ti infilo Un involtino Prima ora Nel culo Ok Sono mossa Cioè Stanno dire solo questo Sono mossa Ehi combine Cosa vuoi accenare Sono mossa Vuole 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 Dessere Sono mossa Ok Ok Ah peccato Pensavo ci cascassero Schizzato di me No Di qui Ah Oh si mi è piaciuto Eccitante Oddio Stop Attento Oh Sono sicuro Di aver fatto Piazzo pulito Almeno Sfruttate Sempre queste situazioni No Solder di qui Ok Ok Torretta Del cato Prostiglia Che siamo a posto Sento la voce di Alex E' stato brutale Sire l'heperforce E' l'unica cretina Oddio Sentivo che ti avrei trovato qui Eh che faccia di merda Guardate come sono Guardate questa è una faccia da guerra Spero di trovare informazioni Questa da negro Questa è del voltio primovere Andiamo Hai visto gli sgherri? Che è dietro Sono tutti schifo Ho una mila fantastica Sono solo invidioso Di qui Sì Entriamo Ok ci siamo Tu prendi quella porta Io prendo questo E' tanto moriremo Tre Che intendi fare? Bene siamo fortunati C'è un generatore nella piazza esterna Disattiviamo nel più possibile Per indebolire il controllo dei combine In questo settore Ci vorrà qualche minuto Per esporre il nucleo Poi tu dovrai colpirlo Con una scarica della pistola Nel frattempo Coprimi le spalle Ok Penso che intenda questa Pistola energetica Non posso intenda questa 9 mm Aspetta Boh Beh Brava Boh Chimimo bo No No Dove C'è con un fucile a pompa Lo becco da questa distanza Sicura? Fina disattivato il generatore Aprirò il cancello E potremmo uscire di qui Che Fin Forza Forza Fino da allora Questi qui tanto moriranno Vediamo Vediamo Oddio Queste qua li sporo No dai Raggiungo però Ma da dove ne sbucano Soldatini? Andiamo di via Sì da questo Da questo Bastardoni No Ok Ok Oh A che punto ho seto? Vacca schifosa Ok Ho sentito Attivare stimolante What the fuck Cuccia Dove sono ancora Finiti Finita la granata No Che sono pronto Dov'è? Mi ricarico ragazzi Difendetevi Dio Le sto finendo Ho perso Salle armi Wow Attento Ti ho visto Dio Quando finirò Sto finendo Sto finendo Sto finendo Sto finendo Sto finendo Anche io sto cedendo Sto finendo Sto finendo Sto finendo Tanto Ah ecco questa ci siamo schizzati wow quelli bianchi aspetta bacio a Milano andiamo ragazzi chiudi do un bel ghigno da parte mia eh si di cosa che cazzo vuol dire di solito ok dove sarebbe un nuovo percorso eh dove vado non c'è un posto ma che cazzo fai non sai questi qui stanno cercando piccioni hanno fame sicuramente tu dove diamine vai guardate si pensa al taire non sei al taire che cazzo questa qui si rompe l'asso del col boh beh che vuoi fare da dove che cazzo non posso aiutarla si vabbè eh certo gli stanno sparando ma che cazzo andiamo a cazzoni ah di lì magari intendeva ah vabbè gli stronzi non vengono mi lasciano solo eh bene ah ah ah